Passate se llegi che c'è, dai! Nura se strava, grisi! Ma vedi che ero provi? Felic, Medes! Medes! Tutti stravo da guardare! Chi si è messo dai! Da quando ci fi grata! No, da quando si fai! Chi si è desiderata! Raspidi, ne so persisti! Mamo, iscriviti, e semmo vi! Bravo ti, bravo ti! Grazie a tutti! Sì, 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 sì.